nel mezzo del cammin di nostra vita, mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era e cosa dura, questa selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura. Tant'è amara che poco è più morte, ma per trattar del ben chi vi trovai, dirò dell'altre cose chi vo scorte. Buonasera, parliamo oggi di Andreu Febré, uno dei primissimi traduttori della commedia. Andreu Febré nacque a Vic, città che si trova all'interno della Catalogna, a metà strada fra Barcellona e Vic. Visse a cavallo fra il XIV e il XV secolo. Frequentò come scrivano della cancelleria reale la corte e fu al servizio sia militare che diplomatico dei sovrani d'Aragona e di Sicilia, fra Martino l'Umano e Alfonso il Magnanimo. Si formò inizialmente come poeta lirico e nel suo canzoniere si può apprezzare, come nei poeti catalani del suo tempo, la influenza profonda dei trovatori. I contatti con la Sicilia gli permisero però poi di assimilare in profondità la poesia italiana e intraprendere la sua opera più importante, cioè la traduzione della Divina Commedia, terminata a Barcellona nel 1429, la prima traduzione della commedia in versi in una lingua volgare. La biografia letteraria di Febrer ci mostra il passaggio dall'epoca medievale della lirica catalana, in cui è dominante la influenza provenzale, all'epoca moderna, nella quale domina invece l'influenza italiana. Come scrive Martin de Riquer, autorevole storico della letteratura catalana, fra il poeta lirico e il traduttore della commedia c'è tanta differenza di stile, di lingua e perfino di epoche nelle quali furono realizzate le opere relative che si potrebbe pensare che tali opere siano dovute ad autori diversi che avevano lo stesso nome. Ma questa differenza fra la lirica, fra la poesia lirica di Marca e la traduzione della commedia è dovuta semplicemente al fatto che con Alfonso il Magnanimo la cultura catalana si volge decisamente verso l'Italia ed assorbe più pienamente le influenze che di lì provengono. A tali influenze sono dovute innanzitutto la modernizzazione ideologica della letteratura catalana e poi la sua catalanizzazione linguistica, che avrà il suo trionfo in Ausias Marc, di pochi anni posteriore e come Febré alto funzionario della corte del Magnanimo. Sia in Febrer che in Marc, la poesia italiana è soprattutto quella di Dante, che Febré assimilò traducendo la commedia e Marc assimilò attraverso un vitale ed originalissimo confronto con il poeta fiorentino. Benché ricco di neologismi ed italianismi e nonostante il forzato adattamento al catalano dell'endecasillabo, il catalano di Marc conserva l'incanto di una lingua appena scoperta e per la prima volta modellata. En lo mig del camí de nostra vida, me retrobé per una selva escura que la dreta via era fallida. Ai, quan a dir, qual eres cosa dura esta selva salvatge, aspre, fort, que el pensament nova por me procura, tan amargant que poc és plus la mort. Mas per tractar del bé que heu hi trobé, diré l'als que hi descobrí si ho record. Jo no sé bé redir com hi entré, tan era ple de son en aquell punt que la vera havia abandonar. M'espús que heu fui al peu d'un gran coll junt, on termenava aquella escura vall que m'havia de por el cor compunt. Guardé en alt
he vist el seu dors qui s'all plusar el vestit ja del raig del planeta qui mena om dret per a cascuna call. Llavors fou un poc la pauqueta quins en lo llac del cor m'era durada la nit d'anant a pietat estreta. I així com cell qui a balena fanada ix del pèlag fort de la mar a la riba mira l'aigua perillosa i malvada, així el meu cor qui en queres fugiva s'arregirà a remirar l'opàs qui no lleixar ja mai persona viva. He reposat un poc lo meu cor las, pris lo camí per la platja deserta, així que el peu ferm sempre era el posbàs.